Ciole, guardate, posso mostrare Ficca Ficca Calaginia? Ficca Ficca Gelatina, Ficca Ficca Gelatina Ragazzi siamo messi alla ragosta fresca appena pescata dal mare, guardate Ciole Ficca Ficca Calaginia, Ficca Ficca Calaginia, Ficca Ficca, è Ficca, è Ficca, è Ficca, è Ficca Allora Gamberoni e Aragosta, guardate, posso tirare una vez un buraco a Ciole? Ficca Ficca Calaginia, dici buon dia da Italia, dici, dici, buon dia Onesto, onesto, come la Ciole, dici, come la Ciole? Come la Ciole? Eee, buon Dorn! Che è una piccola? Ahahah! I factor! Che è Ciole? Ciole? È una cosa onesta. Sopriche! Ciole? Ciole.. No, Ciole è un membro genitali dell'uomo. Ah, non sei! Ah, è arrola! È, è abisi, è ucaraglio! Amorzinho! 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 se si scondì, se si scondì è poicino, eh? che beccato calma, siamo qui guarda qui, che aragosta mostri aragosta guarda io voglio mostrare aragosta guarda che figlia della mamma che figlia della mamma che figlia della mamma non è 50 non è grande? ma che fanno anche da me? Ma chi è che va a spugnare la ragosta qui? Guardate la duna di sabbia Ciao mamma, ciao papi, ciao Mars, ciao Jackson La duna di sabbia La signora vecchia che ha la puccia d'arancia Il Mosca sta a fare la ragosta Il Camarone Ciao Mars, un pochettino di sabbia Ma tu hai mai detto che mi hai detto di essere reale? E' uno scherzo E' uno scherzo Ciao Fuxi Già dove la vede, ci stai mancando Che ti stai perdendo Tu sui libri e noi con il sole, guarda Non ci dispiace, però ti vediamo bene lo stesso A carnevale, non mi scherzo vale, andiamo a rio F**ch you man, f**ch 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 Zolata Ibrahimović, f**ch! Grazie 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 Grazie